the heck? Come on, Zoe! You can do it! I'm trying! Apparently, Zoe's allergic to rubs made of dog hair. Dog hair? Ew! Ma che Dio! Andiamo, Zoe! Ce la puoi fare? Ci sto provando! Sembra che Zoe sia allergica alle corde fatte di pelo di cane! Pelo di cane?